La poké di zia Teresa. E mettiamo proprio in due frigoriferi e facciamo raffreddare un altro po' che ci mangiamo. E ci buttiamo un po' a spiaggia. Che questo povero che fa? E vedi che ti mangi, se ne vede tutto a spiaggia, va? Riso all'insalata, Dio, insalata di riso. Riso di insalata di riso. Ah, Più ci mette, più ci trovo. Zia Teresa, buongiorno, salutiamo gli amici. Buongiorno a tutti e buona giornata. Zia Teresa, olive, Brustel. Brustella. Che stiamo arrivando? Mais. Ma mai. Mais. A me fa una bella insalata di riso, vedi? Insalata di riso, Fa diciamo caldo. consigli Fa per caldo. l'estate. Per Consigli per l'estate, sì, l'estate. I consigli di zia Teresa. Ha fatto stelle, prosciutto cotto, a oliva, o tonno, mettiamo tutto quello che ci vuole che ne mettiamo. Un riso all'insalata bello ricco. Ricco, leggero ricco. Le olive le pigliate con dato? No, quando ne vuoi No. mettere. Ah, quindi c'è, si scompare una cantina, Ci non è un problema. stanno, non ti caricare, vedi. Logicamente, togliendo l'osso, quando vai a mangiare un riso all'insalata, non è un problema che... Ti va a ghiottere, ti va a affogare. Ma che pazienza, zia Teresa. A me dai, senza la pazienza non si può fare niente. A me fa la pazienza. Ogni cosa c'è la pazienza e l'amore. Zia Teresa, il momento dei pomodori. Pomodoro, ci sono sempre i pomaroli, a me dai. Ostelle, prosciutto, tonno, mais, tutto quello che c'è stato. Più metti, più trovi. Se non metti, non lo trovi. Zia Teresa, il momento dell'uovo. Uovo sodo. Fatto l'uovo sodo. Ci mettiamo pure e più sostanza. Facciamo una bella roba di sostanza, leggere sostanza. Sì, vabbè, perché comunque con il caldo uno sa da mangiare leggero. Leggere quindi... però, un po' di roba, capire, sostanza niente. Ecco fatto. Leggero, giusto qualche... Leggero. Würstel, tonno, uova, olive, prosciutto, pomodoro, cioè quindi proprio leggero. Leggerissimo. Ma me la miris. Risi, ovulla, sale sempre. Quanto basta? Quando basta? Un 400 grammi di riso, mamma nata. 400 grammi. Sì. Zia Teresa, Poi a me dai. siamo pronti? Sì, moscio la mia riso, pure a mangiare. E che devono lasciare raffreddare, zia. Ma ti va proprio l'acqua fredda dentro, tutto la mezza che ci sta. E già sarà fredda per loro. Quindi l'acqua fredda lascia il riso intatto, Sì. perché blocca la cottura. Sì. E sarà fredda. A me dai, moscio un anno. Ustel e prosciutto. Abbondanza, guarda. Uovo sotto. Oliva bianca. Oliva. Pomodoro insalata. Tieni, guarda che piatto muovendo, guarda. Tonno, quando ne basta. La poké di zia Teresa. Anzi, poi ce la fai lo giro. Muovimi piano. Oh, pieno, da caldo. E se lo fai piano, che ti mangi? Giustamente. Sì, ce la ci immaginiamo. Ottimo sale, l'uoglio e mais. Anzi, qua ci vuole una bacina. Sale! Ho di abbondanza, perché il riso è un po' che più. E ne mettiamo proprio in due frigoriferi. E facciamo raffreddare un altro po' che ci mangiamo. E ci buttiamo un po' a spiaggia. Che questo povero che fa? E vedi che ti mangi, se ne vede tutto a spiaggia, va? Agitti che già la faciva. E che il riso è venuto troppo assai. E i mais. Ecco qua. A me dai, più ci metti e più ci trovi. Non lo metti, non lo trovi. Vedi? E facciamo tipo due frigoriferi e facciamo raffreddare. E allora poi ci mangiamo. E allora sì, aspettiamo. Aspettiamo che si fa nel frigo. Ti, vado poco, ti. Vedi che ti mangi, vedi? Vedi, si è freddato. Mo ne metto due in due piatti, te faccio assaggiare. Mo vediamo come sono. Ma giusto per essere sicuri. Sicuri. È troppo buono. Favorito con insalata. Riso all'insalata, Dio, insalata di riso. Riso di insalata di riso. Ah, Più beh. ci metti, più ci trovo. Fateci sapere Con me. come lo fate. Io così lo faccio. Fate sapere voi.